Allora, quando eu digo que o problema della umanità, eu não estou assim, devendo da ridere, perché è logica, minha gente, è logica. Allora, prima dite che le mamme che fanno tutto, le mamme fa quello, e è vero, perché effettivamente sono le mamme che fanno tutto, che quanto sia giusto non lo so. Però 99,9% dei padri constano. Anche perché se è un padre ricco, è quella storia, è molto impegnato col lavoro, quindi ha poco tempo di stare a casa, di dedicare a famiglia. Sì, è vero, quando ha tempo dedica, però dedica così, ti porta a passeggiare, prendi un gelato, però la quotidianità non c'è, ok? E quando poi un'altra cosa che è una questione, anche questo, è una questione sociale, perché appunto leggendo alcuni commenti, vi ho detto che il mio Facebook è anche una esplorazione, un esperimento sociale. Allora, leggendo alcuni commenti, appunto ci sono le femmine due neuroni che si accaniscono in difesa dei maschi e loro allegano molto così, ah no, ma la mamma vuole i soldi, vuoi essere mantenuta e quello e quell'altro. È una cosa talmente senza logica e senza senso. Prima perché raramente ci sono i Cristiano Ronaldo che danno 1 milione alla madre, si tiene il figlio e fa la madre sparire, oppure chi mantiene un figlio con milioni di euro, reale, quel che è, dollaro, sono rarissimi. Di solito stiamo parlando di persone assolutamente normali, con un stipendio normale, e quindi raramente parliamo di aiuto di mantenimento che superi i 500 euro, figurati che arrivi a 1000 euro. Se arriva a 1000 euro è perché non stiamo parlando di un bambino, stiamo parlando di due, ok? Allora, per avere il basico decente, senza la famosa parola sacrificio, per esperienza propria, ci vuole 1500 euro minimo. Solo per il bambino, perché gli altri 1000 servirebbe per le cose che sono di utilizzo comune, come la casa, le bollette, ok? Per dire che no, il bambino fa tutto quello che secondo i psicologi fa bene per il suo sviluppo psicofisico motorio, per il kit il pappagallo, ci vuole minimo 1500 euro. Quindi pensare che una madre possa effettivamente usufruire per se stessa la miseria che di solito viene data, che sono appunto da 300 a massimo 600 euro, è da stupidi. Secondo, io veramente non capisco perché si debba litigare, arrivare in un tribunale per ovvio. È così palese che i padri che si mettono a litigare con le madri, a loro non frega niente dei figli. Loro vogliono solo distruggere la vita delle madri. È sottinteso. Tu non sei, come io ho sentito, ma praticamente di tutti i miei ex, eccetto quelli con cui ho mantenuto ancora contatti da persone normali, a parte loro, però quelli che si sono indignati hanno sempre detto questa frase: se non sei con me non rimarrai con nessuno. Anche mio ex marito, quando ha fatto la denuncia dell'abbandono tetto coniugale, quando abbiamo fatto le pace, dopo che nel divorzio eravamo abbastanza civili, infatti nel giorno del divorzio, lui, quando siamo usciti, lui voleva che io andassi a prendere un caffè di nuovo con lui e davanti all'avvocata lui ha detto: tanto possiamo sposarsi di nuovo.
L'ho guardato e ho detto sì, ciao. E poi per il caffè ho rifiutato perché io dovevo andare a lavorare, che io facevo la promoter della Fastweb all'epoca. Ma per dire, alla fine lui ha fatto la denuncia di abbandono di tetto coniugale. Sì, poi in questa civiltà, dopo che sì, abbiamo fatto le paci, ho chiesto, ma Antonio, perché hai fatto questo? Lui ha detto, no Carla, perché se tu non rimanessi qua con me, io non volevo che tu rimanessi con nessuno. E lui, secondo me, lui pensava proprio che io sarei andata via dall'Italia dopo un po', però appunto, grazie a Dio, io sono io, ci sono delle persone diverse da lui. Io avevo conosciuto un ragazzo che a me, secondo me, è quello che andava più bene a livello caratteriale, che appunto quando lui mi ha conosciuto era nel fulcro della denuncia di perdere il permesso. Che cosa ha fatto lui? Aspetta Carla, ha preso lui, mi ricordo ancora quanto lui ha pagato. Lui ha pagato 700 euro all'epoca, parlo del 2009. Lui ha pagato 700 euro di tasca sua, non mi ha chiesto mai un euro per pagare l'avvocato, e l'avvocato è riuscito a cambiare il mio permesso da familiare, che sì, aveva una scadenza di 2 anni, e trasformare in lavoro. E anche perché prima di questo lui è venuto con me dal mio ex marito a chiedere a lui se lui firmava il foglio, perché per il Brasile io potevo divorziarmi subito, per l'Italia dovevo aspettare 3 anni, quindi io non potevo neanche sposare con questo. E lui è andato di persona a chiedere a lui ha detto no, non firmo. Aí lui ha detto dai Antonio, perché noi vogliamo sposarci? Lui ha detto non è un problema mio. Quindi alla fine loro fanno queste cose non perché vogliono il bambino, loro vogliono distruggere le femmine, e questo dovrebbe essere più che chiaro. Poi, se alla fine i figli sono con la mamma, è la mamma che prende cura dei bambini, tutti sono d'accordo per il 90%, perché anche in questa situazione, per esempio, che io sto vivendo col padre del mio figlio, la Chiara Graffe, nel giorno dell'udienza, dopo che il giudice mi ha mandato via, e lei mi ha chiamato per incontrare con lei. Qual era la proposta che lei voleva che io accettassi? Non so se questo le ha raccontato al giudice, però lei si è incontrata con me, era più o meno mezzogiorno e mezza, e la sua proposta è, Carla, perché non facciamo come era prima? Ottavi sta con te, Simone vieni a prendere lui a scuola, rimani con lui fino a quando tu finisci di lavorare, quando tu finisci di lavorare vieni e prendi lui. Insomma, come era prima. Adesso ditemi voi, io come volete che io guardi questa persona e abbia la minima, ma la minima considerazione per quanto riguarda le sue capacità intellettive. Mia figlia, allora, se è per tornare al punto di partenza, mi spieghi perché che siamo qua, perché che c'è stata questa udienza, perché che la femmina Nadia ha accettato la denuncia falsa Perché prima tu mi denunci per maltrattamento e sottrazione di minori, poi dopo mi chiedi e tu, Nadia Graffe, difendi il padre insieme alla nazista della Fedrizzi, difendi il padre in questa denuncia, ma vuoi che il bambino, che io continuo a prendere cura del bambino. Allora, non ha un minimo senso. Quindi si capisce che è una cosa fatta a tavolino per distruggere le femmine, per fare loro rimanere sottomesse al sistema. Perché? Perché così l'Stato avrà una persona quasi gratis, che nel caso è la madre, che continuerà ad allevare il bambino per il padre, indipendente se il padre, come ho detto, indipendente se è un assassino, un stupratore, insomma, perché, e se tu non accetti, loro ti fanno fuori, ma non solo con lui,
che sta usando il bambino per farti male, ma il sistema stesso, perché il sistema non vuole le donne indipendenti. E purtroppo quelle donne che hanno barattato la loro libertà, hanno barattato la loro indipendenza, oppure non hanno mai avuto la consapevolezza di cosa vuol dire essere indipendenti veramente, hanno semplicemente rabbia, invidia di una donna che, principalmente se è negrettina, nana, come me, i brasiliani, oltretutto sudamericana, né? Noi siamo la passione di tutte quelle dell'est, di tutte le europee, noi siamo la passione di loro, perché praticamente quasi tutti i loro maschi una storiella con una sudamericana ha avuto prima o poi nell'arco della vita. Principalmente cosa? Questa avviene nel mio paese e ha il diritto di essere felice, ha il diritto di avere un figlio sano, bello, che frequenta una buona scuola, di avere un buon lavoro, di avere una macchina che non sia una Lancia Y. No, non può, dobbiamo trovare un difetto, dobbiamo fare fuori. E poi il povero di quelli lì che lecca pure il suo piede lì a dire amen per ogni sue cose. Mia figlia, guardi, il motivo per cui il suo padre ha sempre detto amen a tutte le mie cose, che prima di tutto lui non era in grado di assumere le responsabilità. Uno, qualcuno doveva assumere per lui. Secondo, perché io, al contrario di voi, io non ho mai fregato nessuno alle spalle. Ripeto, la storia è iniziata chiaramente, il figlio è stato fatto chiaramente, si è deciso di tenere il figlio chiaramente, ok? E purtroppo anche secondo me in tutta questa faccenda c'è un po' di gelosia del mio ex capo della San Carlo, perché lui aveva detto una cosa e io avevo detto guarda che non venga a dire questo, no, perché il motivo per cui io non faccio questo non è perché io non ho voglia, perché sinceramente con questa persona avrei fatto anche nel primo giorno, se non fosse il mio capo e se non fossi sposato. Quindi lì, secondo me, ho scatenato il suo odio con questa mia frase. Quindi è tutta una questione di possesso. Possesso, è questo. Le donne non devono essere, pensiamo lì, quando eu leggevo il libro di Cleopatra, che tra un po' torna a leggere. Siamo assim, non è cambiato niente da quando Cleopatra è stata qua in Italia, è la stessa Italia di Cleopatra. La poverina che cosa ha dovuto fare? Scappare di nuovo nell'Egitto. Però il padre del mio figlio è stato talmente appunto verme che neanche questa possibilità di dire guarda, ok, me ne vado, neanche questa lui ha lasciato. Avete capito? Quindi qua è una questione di cancellazione di identità, ma non succede solo con me, appunto succede con tantissime donne in tutto il mondo, in tutte le culture. La tendenza è solo peggiorare perché comunque la invasione musulmana c'è, molti italiani che si fingono ancora cristiani in verità hanno già aderito a questa filosofia musulmana, a questa affiliazione musulmana, anche perché per loro ci sono solo i vantaggi, possono avere un harem, possono fare quello che vogliono con le femmine, possono avere carne fresca. L'ultima volta che sono stata in questura, che ero decisa a fare la denuncia, e come ho detto, ogni volta che arrivo inizia ad arrivare carabinieri, i militari, guarda, inizia un vai e vem di gente. Aí è arrivato questo qua e ha detto così: un attimo, viu signora, perché il suo problema, assim, la sua questione è proprio molto delicata. E io, sì, lo so che è molto delicata.
Poi dopo è passato uno e ha fatto le solite battutine, non so se era con me perché comunque c'erano altre persone lì, ma tu capisci delle battute che loro fanno? Ci vuole un po' di carne fresca, aria fresca, qualcosa del genere, però quelle battutine subdola, che tu sai cosa c'è indietro a quelle battutine subdola. Quindi è una questione sì di patriarcato macho, incrociato con la mafia, con le azioni di femmina, due neuroni, di femmine che proprio non sono arrivate o sono state indottrinate da quando il mondo è mondo ad essere così. Anche quando io facevo parte del direttivo dell'Avus, la direttrice le diceva sempre così: Carla, allora ti do un consiglio, parla poco, scrivi il minimo, perché pure lei è una persona moltissimo esperiente, io la stimo molto, e infatti io ho capito che nel suo modo di fare lei cercava di addestrarmi. Però fondamentalmente io non sono trentina, io non sono italiana. Eu amo l'Italia, eu conosco muita coisa da Itália. Sim, eu difendo a Itália, a cultura italiana com tutta l'anima, ma io non sono italiana, eu non sono allevata, io sono cresciuta, ripeto, con un padre mulato, perché la sua mamma era bianchissima, discendente di portoghesi diretto, e il mio nonno era nero, ok? Quindi mio padre è un mulato, io sono cresciuta con un mulato che aveva due figlie femmine e che ha pagato le migliori scuole e spendeva tantissimi soldi tra le scuole. Infatti mio papà diceva, ma pensi quello che fa spendere è femmina, perché mio papà a casa aveva tre, io, mia mamma e mia sorella. Mia mamma non è che spendeva tanto, no, ma io e la mia sorella e io proprio. Infatti lui quando dovevamo uscire lui diceva aspetta e andava a prendere i soldi nella sua valigia del serpente che io chiamavo, perché lui diceva tanto lo so che uscire con questa qua ci vuole i soldi. Quindi io ho cresciuto con un padre che non solo non chiedeva soldi alle femmine, che ha sempre detto che la eredità che lasciava era la istruzione, ha sempre detto mia figlia sposi dopo il 30 perché così sposi, ma hai approfittato la vita prima, approfitti prima la vita, al 30 sposi, perché era sottinteso, poi dopo quando ti sposi ti dai una calmata e insomma, e poi io ho cresciuto con una mamma che era casalinga, mia mamma c'era sempre a casa, sempre, quello che Ottavio sta vivendo adesso, la serenità di stare a casa con me, senza che... Insomma, senza gli stress che c'era prima, infatti lui adesso piace stare a casa, perché io so cosa lui sente, perché ho vissuto questo con la mia mamma, non c'è cosa migliore di sapere che quando tu arrivi a casa c'è qualcuno che ti aspetta, c'è veramente c'è la persona che il tuo punto di riferimento è bellissimo, io questa cosa l'ho vissuta, io so cosa vuoi dire, e è per questo che io sono... Voi non vedete perché appunto non sono una che piange, assim, come ho detto, la debolezza, ricordate come è successo di tutti di più e sta ancora succedendo e voi vedete io con una sigaretta in bocca? No, perché prima perché io penso che, come ho detto, per me il segreto da felicità da giovani, salute, soldi, sesso. Hai bisogno di salute, per avere salute la prima cosa che devi pensare è nella salute del tuo corpo. Da vecchia come sono adesso, salute, soldi, serenità, ok? Quindi al di fuori di queste tre cose, non, cosa faccio con una sigaretta in bocca? Mi distruggo e poi amo la bellezza, già mi dispiace vedere queste rughe qua. Comunque sia, il mio corpo è il mio tempio. Io riconosco le fatiche dei miei genitori, mi dispiace tanto avere deluso loro. E mi manca tanto la mia mamma che io sto capendo piano piano perché che un lutto dura un anno, perché ogni mese che passa è più difficile, perché ogni mese ti torna un ricordo
Nel primo mese tu sei talmente in stato di choque che non riesci. Poi dal secondo che inizia a processare e è molto doloroso, molto. Ma allo stesso tempo eu ringrazio che la mia mamma è morta, perché se lei avesse la minima consapevolezza di quello che sta succedendo oggi nella mia vita, ma neanche un perdono, assim, io so quello che ho da dire. Mi spiace tantissimo ai miei genitori, perché non doveva andare così, non doveva finire così, e principalmente, come ho detto, se io, come ho detto anche alla Fedrizia, alla Grafe, perché che devo andare a vivere nelle case teia? Perché? Io non ho lavorato per vivere nella casa teia, uno. Secondo, se io ho dato fastidio a delle persone per il semplice fatto di essere lì in un appartamento che teoricamente erano persone civili, ma io ho dato fastidio, figurati in mezzo a quelli dell'Itea. Perché è quella storia, eu non sono cresciuta nelle favelas del Brasile. Io assim, ho dei gusti diversi, io sono diversa, ma non è che io mi sento superiore, è come ho detto, è una questione di affinità. Chi piace fumare, fumi, chi piace mangiare carne, mangi carne. Io sono vegetariana, nessuno cambierà questo fatto. Ma io non impedisco mio figlio di mangiare carne, eu non faccio mio figlio essere vegetariano come me, è una scelta sua, sarà una scelta sua. È così la mia vita, io sono fatta così. E quindi io non posso di punto in bianco a 45 anni della mia vita affidare la mia vita a persone così limitate, è l'unica parola che ho qua, se io voglio essere gentili, è limitate. Ma io non credo che avete buona intenzione no, perché appunto vi ho preso dialogando con voi. La Lorenza l'ho presa 2 volte nella bugia. La Fedrizia lasciamo perdere, perché già dal primo giorno, se tu dici non è rilevante, non è rilevante, mia figlia guardi, preghi per non avere mai nessuno che faccia con te quello che è successo a me. Come si chiama? La Chiara Grafe, quando dopo tutta la dainha e vai, cai là, è saltata fuori così, senta. Anch'io sono d'accordo che lui veda il bambino, perché si vede che il bambino è cresciuto bene, è educato e anche lui ha educato il bambino. E io dentro di me, guardi mia figlia, intanto, come ho già spiegato, io non ho mai impedito il padre di vedere il figlio, principalmente quando eu stavo lavorando per la San Carlo, che tempo lui aveva. Era lui che rinunciava di stare con il figlio, portava il figlio in magazzino, metteva in difficoltà me, il mio capo, tutti quanti, per andare a correre, se è che andava a correre veramente, se non era per incontrare l'albanese o qualsiasi altra. Quindi non sono io che ho tolto il figlio del padre, no, è lui che con le sue azioni si è allontanato dal figlio. E poi, ripeto, se era per la educazione che fino all'ultimo il padre ha insegnato al figlio, diciamo che non è da seguire. Tra una totale mancanza di igiene, decoro e la ultima di tutti è una parola che lui non conosce, che si chiama fedeltà. Ma io non parlo di fedeltà, di sesso, no, perché il sesso è di ognuno di noi. Io il mio, tu hai il tuo, non si può legare il sesso di nessuno, no, perché non siamo più a medioevo, no. Io parlo di fedeltà, di qualunque cosa accada, chi è con me, chi è nella mia barca, non va toccato, non va buttato e va salvato. Non uno che per fare bella figura butta pure il figlio.
mi viene in mente, quando l'ho conosciuto, lui mi ha fatto vedere il film La Montagna Sacra. E c'è un momento del film che c'è un nano e che c'è proprio la barca e questo qua sacrifica il nano. Simone ha fatto esattamente questo, il nano è il suo figlio, però la domanda è a costo di cosa? Perché il film della Montagna Sacra insegna anche questo, che nel corso del film, né, lui vai sacrificando un'amicizia, un questo, un quello, quella, ci sono tante cose che lui va lasciando indietro. Poi quando arriva lassù, cosa c'è? Niente. Quindi lascia due pensieri. Ne valsa la pena? Ne valsa la pena lasciare indietro tutte quelle cose per il niente? Oppure che alla fine ciò che ci aspetta, che abbiamo tante aspettative di arrivare su e trovare appunto la felicità, il potere. E cos'è la felicità? Il potere? La felicità legata al potere? Nulla. Ti trovi lì solo a guardare il paesaggio, come i dei. Chiudo qua. Alla prossima.